Ragazzi, in questo incontro, come abbiamo già, stavamo già dicendo prima, parleremo, di Centauri, faremo un approfondimento. Abbiamo scelto con Edoardo questo argomento proprio perché è uno di quei fiori, di cui Edoardo ha una visione, molto differente da quella a cui siamo abituati e quindi mi faceva piacere condividere con voi questa visione così profonda. A fine incontro, dopo che Edoardo avrà finito di parlare, vi chiedo di restare 2 minuti perché vorrei poi introdurvi la formazione di cui fa parte questo incontro. Però non voglio togliere tempo, quindi intanto godiamoci quello che dice Edoardo. Abbiate pietà se qualche volta mi capita di chiedergli di ripetere qualcosa, ma vi ripeto, non essendo io traduttrice, faccio del mio meglio. Edo, habla sencillo, porfa, porque te traduzco yo. ¿Vale? Ok, ok. Ok, podemos Bueno, empezar. gracias. Buenas tardes, buenas noches. Buonasera a tutti. Ok. Vamos a hablar de Centauri, este curador Andiamo a parlare di Centauri, questo guaritore. que Bach lo presenta originalmente de una manera que está bastante perdida en la enseñanza floral. Bach lo presenta inizialmente in un modo che si è un po' perso nell'insegnamento floreale. Cuando Bach comienza a hablar de esta flor, Quando Bach inizia a parlare di questo fiore, dice que estas personas en su lucha por el poder, estas personas en su lucha por el poder, dice che queste persone sono nella loro lotta per il potere han perdido el sentido de la proporción de la posición que ocupan en la vida. e in questa lotta hanno perso la proporzione della posizione che occupano nella vita. Es decir, lo primero que señala Bach es que el Centauri se manifiesta en la lucha por el poder. Ovvero, una delle prime cose che dice Bach è che Centauri si manifesta rispetto alla lotta verso il potere. En cierto sentido es un adicto al poder E in un certo senso è proprio dipendente dal potere y que esto le hace perder la perspectiva de quién realmente son e questo gli fa perdere la prospettiva di chi sono realmente y sobre todo cuál es su lugar en el plan de la vida. e soprattutto che luogo occupano nel piano della vita. Inclusive, en otro texto nos habla de que por temor a lastimar con su crueldad, Mm. In alcuni testi parla del suo timore di poter fare del male con la sua crudeltà prefiere volver esa crueldad contra sí mismo. e quindi per non ferire gli altri preferisce riferire questa crudeltà a se stesso. Y sigue reflexionando Bach E Beck continua ragionando. y coloca el arquetipo del autócrata como aquel que se relaciona con el centauro. Addirittura colloca l'archetipo dell'autocrate, quello che poi si relaziona con Centauri. Cuando Bach habla de autócrata, Quando parla dell'autocrate, se está refiriendo a una persona que no necesita de nadie para hacer su labor. parla di una persona che non ha bisogno di nessuno per portare avanti il suo lavoro. Y tal planteada en esta primera aproximación sobre el Centauri, E in questo primo sguardo su Centauri vemos que está muy lejano a la forma que habitualmente se presenta. ci accorgiamo che è molto distante dalla forma di cui normalmente si parla di questo rimedio. Por lo tanto, vamos a plantear la necesidad de comprender la existencia de dos centauris, Per questo sentiamo l'esigenza di parlare della presenza di due Centauri, del amo y del esclavo, dell'amo, che è l'amo? del, lo contrario del esclavo, el amo, el Ah, dueño. ok, del padrone e dello schiavo. Ok. Es decir, que Centauri lo que va a trabajar
centralmente es la relación amo-esclavo. E infatti quello che va a lavorare Centauri in modo principale è la relazione tra il padrone e lo schiavo. El primer Centauri que Bach dibuja es justamente el Centauri dominante. Il primo Centauri di cui Bach parla è quello dominante. Y esta descripción, Bach viene de hablar de dos flores que se relacionan con el Centauri, E in questa descrizione Bach parla di due fiori che bene si relazionano con Centauri, que son el chicory y el verbum, che sono Cicori e Vervain, que son dos formas de ejercer poder sobre los otros. che sono due forme di esercitare potere sulle altre persone. Tanto el verban como el chicory actúan sobre el mundo queriendo cambiarlo. Sia Vervain che Cicori si comportano nel mondo perché come se volessero cambiarlo. Tanto a verban y a chicory les interesa actuar sobre el mundo. Tanto a Vervain che a Cicori interessa agire nel mondo. En cambio, Centauri, tanto como Agrimony, E Centauri, così come Agrimoni, son sensibles frente al mundo. sono molto sensibili rispetto al mondo. Y la crueldad que nos habla Bach del Centauri La crudeltà di Centauri es una forma defensiva de esta personalidad è una forma di difesa di questa personalità, frente a un mundo que percibe como amenazante. di fronte a un mondo che percepisce come minaccioso. En el primer acercamiento del Centauri, es decir, el Centauri dominante, Sì, nella prima visione del Centauri, ovvero quello dominante, nos vemos con una persona impositiva, lo incontriamo, dominante, perdona, lo incontriamo come un impositivo, un dominante, una persona que ejerce el poder despóticamente. che esercita potere in modo dispotico. Entonces, recuerden ustedes que Bach viene de definir el chicory como el egoísta, Bach tende a definire Cicori come egoista, el verban como el puritano, Vervain puritano, y el egoísmo y el puritano confluyen en el autócrata del centauro. e l'egoismo e il puritanesimo si vanno a confluire nell'autocrate del Centauri. Entonces, tenemos una primera presentación del centauri como una persona egoísta, autoritaria, dominante. La prima descrizione di Centauri è egoista, autoritario e dominante. Pero Bach nos da una pista muy central para comprender este carácter del centauri, Bach però ci dà un indizio centrale per capire questo carattere di Centauri, que es el tema de los límites. ovvero il tema dei limiti. Dice que son personas, los centauris, ruidosas, Sono persone, come si dice? ruidosas, que hacen mucho ruido, Ah, rumorose, rumorosas, que exigen atención, che si esigono attenzione, que son impacientes, sono impazienti, quisquillosos litigiosi, y que están muy, son muy detallistas en torno de sus necesidades sono y su molto, comodidad. sì, molto attenti alle proprie necessità, alle proprie comodità, guardano il dettaglio. Es decir, son personas que están absorbidos por sus propios logros. Sono assorbiti dal proprio mondo. Más, esta descripción nos acerca mucho a una persona narcisista. Questa descrizione assomiglia veramente tanto a una persona narcisista, Y aunque esto suene raro, anche se sembra strano. la clínica enseña que muchas veces
las personas Centauri aparecen bajo la forma de una personalidad narcisista. Sembra strano, ma le persone che rispondono alla descrizione di Centauri sono fondamentalmente narcisiste. Y por lo tanto, personas que les cuesta poner límites, Sono, pers- ponerse límites. sono persone che tenen difficoltà, adesso dice, con los límites? Come si dice? Perdona che hanno ladrato los Sí, perros. sí, una persona que les cuesta mucho trabajo ponerse límites. È una persona a cui costa molto lavoro mettersi dei limiti. A partir de esta primera reflexión, A partire da questa prima riflessione, Bach comienza a pensar otro personaje del Centauri, Bach inizia a ragionare su un altro personaggio del Centauri que tiene que ver con la bondad. e ha a che fare proprio con la bontà. De Bach, en la bondad de su corazón, es una persona que no puede negarle nada a nadie. La bontà del cuore tale di una persona che non può negare nulla all'altro. Entonces ahí nos vamos acercando por este contacto que hace Bach con la bondad Qui in questo momento iniziamo ad avvicinarci al contatto che Bach ha con la bontà. a ese personaje que se nos aparece en la clínica como una persona sumisa, È un personaggio che nella clinica appare come una persona sottomessa que le cuesta decir que no, e gli costa molto dire di no que le cuesta mucho trabajo no hacerse cargo de las responsabilidades de los otros. e che gli costa veramente molto non farsi carico delle responsabilità altrui. Es decir, una persona que carece de ego, È una persona che ha una carenza di ego, que le gusta pasar inadvertido, che gli piace passare inosservato, que generalmente tiene un buen carácter, normalmente ha un buon carattere que es muy dubitativa, ed è ha anche tanti dubbi que se percibe como alguien muy frágil. e si percepisce come qualcuno di molto fragile. Es una persona que con estas características es como si ocupara un espacio muy pequeño en el mundo. È una persona che, date le sue caratteristiche, occupa uno spazio molto piccolino nel mondo. Es decir, por un lado tenemos esa persona dominante, autoritaria, Da un lato con abbiamo una... fuerte... perdona, Sí, dale. Da un No, lato abbiamo una persona dominante e... Dominante? Come si dice? Dominante dominante, autoritarias, e autoritaria, ok, eh, que impone su voluntad. che impone la sua volontà. Y por otro lado tenemos todo lo contrario. Dall'altro lato abbiamo tutto il contrario, Es una persona sumisa y servicial, una persona sottomessa e servizievole, que le falta autoafirmación che gli manca autoaffermazione y que está dominada por mucha incertidumbre. ed è dominata da molta incertezza, è governata da molta incertezza. Para comprender esta dualidad del Centauri, Per comprendere questa dualità di Centauri, esta doble forma de aparecer en la clínica, questa doppia forma di apparire nella clinica, hay que conectar el Centauri con dos remedios con los cuales Bach lo conecta, bisogna unire e connettere due rimedi a cui lo stesso Bach connette Centauri, que son el Heather y el Red Chestnut, che sono Ether e Recestena. que son para Bach, Centauri, Heather y Red Chestnut, E per Bach questi tre rimedi, Centauri, Recestena ed Ether, tienen que ver con el servicio, con la disposición a ayudar. hanno a che fare con il servizio, con la disposizione, la disponibilità ad aiutare. Heather
es el remedio de aquellas personas que carecen de amor propio. Ether è il rimedio delle persone che non hanno amor proprio, gli manca l'amor De proprio. hecho, de hecho, el Heather es un remedio que nos enseña a amarnos a nosotros mismos, Difatti, Ether è il rimedio che aiuta ad amare noi stessi, así como Chicory enseña el amor interpersonal. così come Shikori insegna l'amore interpersonale. Quiere decir que más allá de todo lo que se conoce como por Heather, Ovvero, al di là di tutto quello che si conosce di Ether, el Heather es un remedio que me ayuda mm, a amarme. è un rimedio, Ether è proprio un rimedio che mi aiuta ad amarmi. Y esto es muy importante porque lo que Bach está pensando es que si yo no me amo, no puedo amarte. Questo è molto importante perché quello che Bach sta pensando è che se io non amo me stesso non posso amare gli altri. Justamente, Heather es un remedio que en la clínica Chiaramente Ether è un rimedio che nella clinica se usa también para esas personas que siempre eligen parejas mm, eh, que no las valoran. che scelgono sempre un partner che non gli dà valore. Porque como no se aman, no buscan personas que las amen. Perché se non amano loro stesse non cercano persone che a loro volta le amino. El Heather me hace elegir relaciones a personas que se aman, Ether mi aiuta a scegliere le relazioni con persone che sì, mi amano. no, que se aman a ellas mismas. Ah, che si amano loro stesse. Claro, porque esas personas van a poder amarme. Certo, perché queste persone hanno la possibilità di amarmi, sanno amarmi. Exacto. Esto tiene que ver con esa máxima evangélica, ama a tu prójimo como a ti mismo. Questo ha a che vedere con la massima evangelica, ama l'altro come te stesso. Entonces el Heather es la flor que desarrolla la capacidad de servir sin imponer. Ether è il fiore che aiuta a sviluppare la capacità di amare, di servire senza imporsi. Claro que cuando está disfuncional, Ovviamente quando è disfunzionale, hace todas esas cosas que estamos acostumbrados a escuchar sobre el Heather. fa tutte quelle cose che siamo abituati ad ascoltare su Ether. Impositivo, autoritario, demandante. Impositivo, autoritario, demandante. Bach, en las dos listas, señala que hay una conexión intrínseca entre el Centauri y el Heather. Nelle due liste Bach segnala una relazione intrinseca tra Centauri e Ether. Como dos flores que nos ayudan a desarrollar la capacidad del servicio desinteresado. E sono due fiori che ci aiutano a sviluppare la capacità del servizio disinteressato. Y ambas flores nos ayudan a ponerme límites en la ayuda, E entrambi i fiori aiutano a porre limiti nell'aiuto, dar lo que tengo para dar, dare ciò che posso dare, che ho da dare, ayudar si me piden ayuda, aiutare se me lo chiedono, poner límites cuando el otro invade mi territorio o mi espacio. porre limiti quando l'altro invade il mio territorio e il mio spazio. De tal manera que Heather amplifica In el questo modo, trabajo, Ether amplifica el trabajo de servicio que enseña Centauri. il lavoro di servizio che insegna Centauri. Hay una pequeña diferencia en tanto que el Centauri es una ayuda direccionada. Por ejemplo, quiero ayudar a Franca o a Emanuela o a Antonella. C'è una piccola differenza, ovvero Centauri vuole aiutare una persona specifica, esempio Franca, Antonella, Alice. Y eso lo conecta con Chicory. E questo lo pone in relazione con Cicori. En cambio, Heather es la ayuda
anónima cualquiera, Intanto invece Ether è l'aiuto a chiunque, anonimo, indiscriminada. indiscriminato. La otra flor que hay que contactar es el rechesnat, que es la flor polar Mm. del... L'altro sì, l'altro fiore che va connesso, va unito, è il Red Chestnut, che è il fiore polare. Cuando Bach define a rechesnat por primera vez, Quando Bach definisce per la prima volta Red Chestnut, nos habla de que es una preocupación por el bienestar de los demás. ci dice che è una preoccupazione per il benessere degli altri. De tal manera que el red chestnut se preocupa porque las personas no retornen, les puede haber pasado algo. Mm. È preoccupato che le persone non tornino, che gli sia accaduto qualcosa. El chico se preocupa si te vas, Cicori si preoccupa se tu vai via, el red chestnut si no volvés. Red Chestnut se non torni. Pero el red chestnut también es una flor que desarrolla el servicio, Ma anche la Red ayuda. Chestnut sviluppa servizio e aiuto, Simplemente lo hace desde un lugar de ansiedad y miedo. ma parte da un presupposto di ansia e paura. Pero cuando está bien aspectado, es un estado poderoso de ayuda a las personas. Ma quando è in equilibrio è uno stato di grande potere per l'aiuto della persona. Es una flor que me ayuda a diferenciarme, a tomar distancia. È un fiore che aiuta a differenziarmi, a prendere distanza. Es una flor que me ayuda a poner límites en lo que siento y lo que vos sentís. È un fiore che aiuta a porre un limite in quello che sento e in quello che gli altri sentono, percepiscono. Centauri es una personalidad muy, en términos astrológicos, muy Virgo, ¿no? Centauri Muy detallista, muy cuidadosa. in termini astrologici è molto simile alla Vergine, è attento ai dettagli, molto meticoloso. Y la evolución de Centauri la encontramos en Rechesnat, La sua evoluzione di Centauri la incontriamo in Re Cestenat. es decir, el estado que perfecciona, la flor que perfecciona el estado Centauri es Rechesnat. Il fiore che perfeziona lo stato Centauri è Re Cestenat. El Centauri me enseña a no hacerme cargo de lo que no me corresponde. Centauri mi insegna a non farmi carico di ciò che non mi compete, El Rechesnat me enseña a confiar en el camino que vos estás recorriendo mentre invece Re Cestenat mi aiuta ad avere fiducia nel cammino che gli altri stanno facendo, y no tener miedo y angustiarme de lo que te pueda pasar en ese camino. senza aver paura e angosciarmi per quello che potrebbe accaderti in questo cammino. Porque tanto el Centauri como el Rechesnat, Entrambi, Centauri e Re Cestenat, haciéndose cargo de las cosas que no le corresponden entrambi si fanno carico di ciò che non gli compete. y el otro angustiado porque a ti te pase algo, E l'altro invece, ah ok, il primo si fa carico di quello che non è suo, il secondo invece si preoccupa per quello che accade al te, los dos están evitando hacerse cargo de ellos mismos. entrambi evitano di farsi carico di se stessi, di loro stessi. Por lo tanto, lo que Bach nos señala en ambas flores Quello che Bach segnala in entrambi i fiori es dejate de mirar afuera y mirá dentro de ti. è smetti di guardare fuori e inizi a guardare dentro di te. Deja de ayudar afuera y ayúdate a ti. Smettere di aiutare fuori, iniziare a aiutare te. Algo así como que el primer servicio lo tenemos que hacer con nosotros mismos.
Qualcosa come la prima forma di servizio abbiamo da farla con noi stessi. Estas tres flores juntas, Centauri, Heather y Red Chestnut, L'unione di questi tre fiori, Centauri, Chestnut ed Ether, son también tres flores que nos ayudan a la diferenciación. sono tutti fiori che ci aiutano a differenziarci. Nosotros nacemos en una condición indiferenciada. Nasciamo in una condizione indifferenziata. Cuando nacemos, nuestro cuerpo está fragmentado. Quando nasciamo il nostro corpo è frammentato. Nos encontramos afectivamente en la indefensión, Ci troviamo affettivamente in là vulnerabilidad, indefensión. nella mancanza di difesa, siamo indifesi, siamo vulnerabili Y tenemos vínculos simbióticos. e abbiamo delle relazioni simbiotiche. Nacemos a la intemperie del amor, Nasciamo alle intemperie dell'amore. a través de la comprensión materna, del cuidado materno y la aceptación materna. Attraverso l'amore, l'accettazione e le cure materne Nos vamos diferenciando, nos vamos constituyendo en personas. ci andiamo poi differenziando e creiamo, diventiamo delle persone. Y en ese proceso de diferenciación, In, que- estas flores contribuyen significativamente. in questo processo di differenziazione questi fiori sono molto importanti, contribuiscono molto. Y en todas las patologías de dependencia y simbiosis, E in tutte le patologie di dipendenza e simbiosi, estas flores contribuyen significativamente a la sanación. questo fiore contribuisce significativamente alla guarigione. Por lo tanto, son flores que me dan autonomía, independencia, libertad. Per questo sono fiori che mi danno indipendenza, autonomia, libertà. El centauri es una flor que vista de esta manera trabaja la dependencia y las adicciones. Visto da questo punto di vista, Centauri lavora sulle dipendenze e si chiama dipendenza all'addizione, dipendenza di nuovo. Cualquier adicción supone una dependencia previa. Qualsiasi dipendenza tossica, tu intendi? Una tossica? Sì, ok, prevede una predisposizione alle dipendenze. Y esa dependencia implica una carencia afectiva, E questa dipendenza prevede, nasce da da una carenza affettiva, una sensación de haber sido abandonado, una herida de abandono. una sensazione di essere stato abbandonato, una ferita di abbandono. Justamente estas tres flores también trabajan las heridas de abandono de nuestra vida. Questi tre fiori lavorano puntualmente la ferita dell'abbandono nella nostra vita. Por lo tanto, hay que rescatar al centauri de la forma como habitualmente se presenta en las flores de Bach E per questo bisogna un po' ridisegnare la forma in cui normalmente viene presentato Centauri, y ver que también es una flor que trabaja el narcisismo, el egoísmo, scoprendo che è un fiore che lavora sul narcisismo, sull'egoismo, la crueldad, la crudeltà. inclusive el goce de la crueldad, Il gosse? Che è il... disfrutar de ser cruel. Ah, sì, addirittura avere piacere a esercitare crudeltà. Entonces, tomar centauri nos conecta con nuestro poder Prendere personal, Centauri, prendere Centauri ci connette col nostro potere personale personal, y también nos enseña esta verdad que Bach pone sobre la mesa. e ci insegna questa verità che Bach dice, Donde hay poder no hay amor. dove c'è potere non c'è amore. Curiosamente, y les recomiendo que lo prueben, van a ver como el centauri es una gran flor para abrirnos al amor.
Incredibilmente, e vi raccomando di provarlo, Centauri è uno di quei fiori che ci permette di aprirci all'amore. Bach dice en uno de sus textos que aquellos que son de ustedes, que son esclavos, les queda mucho camino por delante Mm. y que deberían tomar Centauri, ¿no? Bach in uno dei suoi testi dice che a Centauri, Centauri tiene que hacer un camino, ¿eso estás diciendo? Sí, E che Centauri necessita di fare un cammino. y que no se trata de luchar, Mm. Non si tratta di sino de combattere, servir. ma di servire. Ok. Y que no se trata de poder, sino de amor. E non si tratta di potere, ma di amore. Entonces, el Centauri también cura cualquier tipo de debilidad. Centauri cura ogni tipo di debolezza. Es una flor que nos ayuda a construir nuestra individualidad, È un fiore che ci aiuta a costruire la nostra individualità, que nos ayudan a ser libres. ci aiuta ad essere liberi, Es una flor que nos da fuerza. ci dà forza. Por ejemplo, Bach casi hace una descripción en un momento del Centauri como del Olip. Dice, para aquellas personas que se han quedado sin vitalidad. Mm. Bach addirittura a un certo punto fa una descrizione di Centauri simile a quella di Olive, dicendo persone che sono rimaste senza vitalità. Y de alguna manera, el Centauri es una flor que va a reforzar profundamente nuestra capacidad de resistencia Mm. Centauri è uno di quei rimedi che ci va ad aiutare nella nostra capacità di resistenza. nos va a hacer salir del tener que aguantar condiciones adversas de la vida Ci fa uscire dalla idea che dobbiamo superare condizioni avverse della vita y nos va a conectar con la autoridad interior. e ci mette in relazione con la nostra autorità interiore. Y eso conecta profundamente al Centauri con el Vain. E questo mette in relazione profondamente Centauri e Vine. Yo no sé si logro con esto que le estoy comentando dibujarles una versión del Centauri diferente. Io non so se sto riuscendo a disegnarvi una idea di Centauri differente con quello che vi sto dicendo. Todo esto que le estoy comentando, compartiendo, todo esto está en Bach. Tutto quello che vi sto dicendo e che sto condividendo si trova in Bach. Y quedarnos solo con el débil y sumiso, E non rimanere solamente con il debole e sottomesso. estamos reduciendo la capacidad de acción del Centauri. Quando la guardiamo in questo modo stiamo riducendo la capacità di azione di Centauri, Es que un remedio que nos da fortaleza, che è un rimedio che ci dà forza, nos da capacidad de poner límites, ci dà la capacità di porre dei limiti, nos ayuda a crecer en libertad ci aiuta a crescere in libertà y también nos abre al amor. e ci apre anche all'amore. Por lo tanto, me parece que vale la pena pensar el Centauri también desde esta perspectiva Quindi mi sembra che valga la pena pensare a Centauri anche da questa prospettiva y incluir al Centauri como una flor e includere Centauri come un fiore que nos ayuda a sanar todas las memorias de dependencia presentes en nuestra existencia, che ci aiuta a sanare tutte le memorie di dipendenze presenti nella nostra esistenza. que nos ayuda a sanar la herida de abandono, Ci aiuta a sanare la ferita di abbandono, pero que esencialmente es una flor que nos da la capacidad de resistir ma fondamentalmente ci dà la capacità di resistere todo aquello que nos aleja de nuestro trabajo en la vida.
a tutto quello che ci allontana dal nostro lavoro nella vita. No sé si te parece, Federica, que hagamos un break de preguntas. Diceva Edoardo, volete fare una qualche domanda prima di continuare? Esperamos un segundo, vamos a ver si hay alguien que quiere preguntar algo. Scusa, sono Marco, tanto buonasera. Ma allora Centauri si può usare insieme a Vine per una persona aggressiva? Se mi trovo che Vine non si usa mai, però se c'ho una persona che è tendenzialmente aggressiva, il classico dittatorino, lo potrei inserire insieme come miscela. Marco pregunta, sí, una persona que es dictatorial y una persona que es tan fuerte puede necesitar de Centauri y Vine juntos. Claro, muchas veces hay que pensar una secuencia de Impatiens, Vervine, Centauri y Vine. Molte volte è importante pensare alla sequenza Impatience, Vervain, Centauri, Vine. Estas cuatro flores trabajan esos aspectos que Marco, ¿no? Sì. Preguntaba. Questi fiori lavorano proprio su questo aspetto che Marco chiedeva. Allora, Pregunta acá en el chat. Miro. En Sí. la versión narcisista y agresiva no comprendo la differenza entre Cicori e Vervain. Non ne ho più pallida idea, vedrò. No, ese es Agar- un problema de agarres. audio. Espera. ¿Podés Ok, repetir porque alguien habló? sí. La versión narcisista y agresiva, Elena non la comprende en la differenza con Cicori y Vervain. Ok. Eh, Hay un grupo de flores que Bach denomina el grupo de la imposición. Estamos hablando de 1933, 1934. Nel ¿Eh? 1933-34 Bach delinea un gruppo di fiori che chiama gli impositori dell'imposizione. Y la palabra imposición no necesariamente implica agresión, simplemente implica impongo mi pensamiento, mi afecto, lo que sea. La parola imposizione non implica un'aggressività, ma parla semplicemente del imporre un affetto, un'idea, quel che sia. El chicory es una flor que impone sus afectos. Vos tenés que sentir lo que yo te digo que tenés que sentir. Cigori impone gli affetti e dice devi provare quello che ti dico io che devi provare. Y muchas veces cuando uno contraría a una personalidad chicory, la persona chicory, lo dice Bach, puede eh, responder agresivamente, con frialdad, con crueldad. Mm. Se si contraddice una persona cicori, questa può rispondere con freddezza e crudeltà. Cuando uno contraría a una persona Verbain, Se invece vuoi contraddire un Vervain, el Verbain lo que hace es descalificarte. quello che fa Vervain è sminuirti. Es inútil insistir contigo que no comprendes nunca nada. È inutile se mi hace reír. No, è inutile che mi perdo tempo con te, che non capisci proprio niente. ¿Sí? Entonces, son dos formas diferentes, pero en última instancia agresivas. Sono due forme differenti, però sostanzialmente aggressivi. Entonces, el Centauri, en su aspecto autoritario, autócrata, también puede ser cruel, L'aspetto autoritario e autocrate di Centauri può essere anche molto crudele. porque la crueldad forma parte de una conducta posible de la vida. La crudeltà è parte di un comportamento possibile nella vita. Por ejemplo, el Impatien es cruel con sus palabras y sus actos. Per esempio, Impatience è crudele con le parole e con i fatti, con le azioni. Andate, no servís para nada, sos un inútil. Ah, andate perché non servite a niente, siete inutili.
pero él con la indiferencia. ¿Quién es que se quitó la conexión? ¿Qué has dicho? El clematis es cruel siendo indiferente. Clematis è crudele con l'indifferenza. L'indifferenza. El, el mimulus es cruel siendo evitativo. Mimulus è crudele essendo evitante. Los 12 curadores tienen cada uno una forma diferente de ser crueles, I 12 guaritori hanno ciascuno di loro una forma differente di essere crudele, porque la crueldad forma parte de una emocionalidad de la vida de los seres humanos. perché la crudeltà è parte della vita degli esseri umani. Entonces, me parece que es importante entender que hay en el centauri, como en todas las flores, un lado más luminoso y un lado más oscuro. È importante quindi tenere presente che per Centauri, come in tutti i fiori, c'è un lato luminoso e un lato più oscuro. Y ese lado oscuro se conecta muchas veces con la forma particular cómo expresamos la agresión. E il lato oscuro di Centauri viene espresso a volte tramite l'aggressione. Hay otra pregunta por ahí. Sì, una pregunta che si connetta bene alla ultima palabra tua, perché ella pregunta, Centauri come expressa su crueldad? Bueno, a veces las personas centauri mal aspectadas pueden ser sádicas, A volte la persona Centauri in disequilibrio può essere sadica, orgullosas, orgogliosa, prepotentes, prepotente, descalificadoras de los otros. sminuente nei confronti degli altri. Eh, son bastante duros. Sono abbastanza tosti. ¿Hay otras preguntas? ¿Alguien quiere preguntar algo antes de... sì, ci sono altre domande? Qualcuno vuole chiedere qualcosa prima di proseguire? Edo, te hago yo una pregunta. Ok, bueno, dale. Um, ¿Cómo podemos diferenciar la crueldad de Centauri da una crueldad, por ejemplo, Vine, una crueldad, por ejemplo, sì, Vine, más o menos. ¿Cómo podemos diferenciarlo? Come possiamo fare la differenza tra una crudeltà Vine e una Centauri, visto che sembrano così simili? Ok. Primero tenemos que rescatar la idea que en realidad Bach nunca dice que el Vine es cruel. Questa è la Lo prima que cosa che dice, dobbiamo dire, è che Bach non ha mai detto che Vine è crudele. lo que dice que es una persona muy segura Dice che è una persona molto sicura y que quiere imponer las formas de hacer las cosas a los demás. e che vuole imporre il modo di fare agli altri. Todos los tipos florales, vuelvo al tema, ¿no? Y todos los ayudantes pueden tener conductas crueles, Tutti i 12 guaritori o gli aiutanti possono avere una condotta crudele, porque la crueldad, como el resto de las emociones, es patrimonio de las personas, no de una flor. perché la crudeltà, come tutte le altre emozioni, è patrimonio della persona, non di un fiore. Pero cuando una persona con esta máscara Vine es cruel, Ma quando una persona con la maschera Vine è crudele, ejerce la crueldad a través de la manipulación, esercita la crudeltà attraverso la manipolazione, de usar el otro como un medio para alcanzar sus fines. usare l'altro come un mezzo per arrivare ai propri fini, scopi. Ejerce la crueldad a través de la injusticia, Esercita la crudeltà attraverso l'ingiustizia, con la claridad de que está siendo injusto. con la chiarezza che però sta facendo il giusto. Entonces, me parece importante tener esto claro, ¿no? Entonces, el Centauri, a través de ese comportamiento autócrata, de superioridad, de que yo puedo todo, ejerce Centauri, la crueldad. perdono. Centauri No, dale, dale. attraverso il comportamento di crudeltà, di io posso tutto,
tutto di essere così autocrate? Entonces, pero hay que tener presente que, digamos, los aspectos están en todos nosotros. Però dobbiamo tenere Que presente che questo spettro è presente in tutti. el tema es cómo cada curador Mm. tiene una forma particular de gestionar todos esos afectos. Il tema è che ogni guaritore ha il suo modo di gestire tutte queste relazioni e affetti. ¿Logro ser claro? ¿Vi è chiaro? Hai una preguntita? ¿Si puedes repetir cómo expresa Mimulus la crueldad? Todos los curadores y todos los ayudantes tienen una forma particular de ejercer la crueldad. Tutti i guaritori e aiutanti hanno una forma particolare di esercitare la crudeltà. Supongamos que Marta Crociati, ¿no? Marta Crociati va a una reunión donde está Federica Supponiamo che Marta malauguratamente c'è in una riunione con me y Federica la evita, e io la evito, no, no le habla. non le parlo. Y Marta se siente mal porque Federica aparentemente no la está tratando bien. E Marta si sente male perché apparentemente non la sto trattando bene. El Mimulus tiene una conducta evitativa, Mimulus ha un modo di fare evitante. pero uno, frente al Mimulus, siente, pero ¿qué tengo malo yo que no querés verme, hablar conmigo, estar conmigo? Però una persona dinanzi a un Mimulus si chiede: Ma che cosa ho di male? Perché non vuoi parlarmi né vedermi? ¿Por qué me evitas? Perché La mi eviti? evitación. L'evitamento. Entonces, la forma que tiene el Mimulus de ejercer la crueldad es evitar. La forma che ha Mimulus di esercitare la crudeltà è l'evitamento. ¿Respondo la pregunta? Grazie, dice Susanna. Bueno, miren, a mí me parece que después de casi 100 años del trabajo de Bach, Mi sembra che dopo quasi 100 anni dal lavoro di Bach, que en 2030, hace 100 años del nacimiento de lo que hoy conocemos como terapia floral, nel 2030 saranno 100 anni dalla nascita di quella che conosciamo come floriterapia. es muy importante volver a Bach. È molto importante ritornare a Bach. Esto no significa no incluir todas las cosas que se han desarrollado a lo largo del tiempo, Questo non vuol dire escludere tutto quello che è stato sviluppato e osservato in questo tempo, pero es importante conocer lo que sí dijo Bach però è importante conoscere quello che ha detto Bach y contextuar lo que quería decir con lo que dijo. e contestualizzare quello che lui voleva dire con quello che ha detto. Doy un ejemplo, Water Violet. Per esempio, Water Violet. Bach habla de aflicción Bach parla di afflizione y la aflicción es para Bach e l'afflizione è per Bach la tristeza que se origina la tristezza che ha origine por la pérdida del sentido y la vocación de la vida, per la perdita del senso e della vocazione della vita, algo así como una depresión existencial. qualcosa come una depressione esistenziale. Eso es lo que entiende Bach por aflicción. Questo è quello che Bach intende per afflizione. Pero también Bach lo que dice, porque siempre se pinta al Water Violet como una persona aislada, Questo è quello che dice Bach, eppure sempre Water Violet viene disegnata come una persona isolata. pero no, el Water Violet es una persona que está muy preocupada por el bienestar de los otros. Ma non è così, perché Water Violet è una persona molto preoccupata per il benessere altrui. Inclusive Bach dice, tiene que aprender a no interferir en el proceso del otro. Addirittura Bach dice che deve imparare a non interferire nei processi altrui. El Water Violet sufre por tu malestar. Water Violet soffre se tu stai male. Por lo tanto, me parece que es importante
repensar a Bach desde Bach. E per questo è proprio importante ripensare a Bach partendo da Bach. Después podemos hablar de muchas cosas más, pero hay que entender las flores como las planteó Bach. Dopo si può aggiungere tantissimo altro, ma bisogna partire pensando i fiori come li pensò Bach Y entendiendo los conceptos que Bach utiliza tal como él los entendía. e intendendo i concetti che lui utilizza come lui li intendeva. Bach entendía una cosa específica de la tristeza, de la ansiedad, de la ira, del amor, Bach aveva delle idee specifiche sull'ansia, l'amore, l'ira, la tristezza, que muchas veces no tienen nada que ver con lo que nosotros entendemos. che molte volte non ha molto a che fare con quello che intendiamo invece noi. Entonces, la propuesta es esa, ¿no? Poder volver a Bach, poder comprender y estudiar lo que Bach nos propone en el contexto de las cosas que Bach propone. Sì, la proposta è proprio quella di ritornare a Bach andando a vedere il contesto nel quale Bach poi propone tutto ciò che ha scritto e che ha pensato. Después poder agregar todo lo que a partir de él se desarrolló, E dopo aggiungere tutto quello che si è sviluppato a partire da lui, pero partir de lo que Bach dijo. però a partire proprio da quello che Bach diceva, no? Y cuando vamos a los textos de Bach nos llevamos muchas sorpresas. E quando andiamo a leggere i testi di Bach abbiamo veramente tante sorprese. Bene ragazzi, l'incontro che avete appena seguito con Edoardo è una breve anticipazione di quello che andremo a studiare durante il percorso più lungo di formazione, che si chiama Floriterapia di Bach. Abbiamo creato con Edoardo una formazione della durata di 96 ore, durante le quali approfondiremo la filosofia di Bach come era pensata e vista dal dottor Bach. Approfondiremo l'utilizzo dei singoli fiori, quindi le spiegazioni dei singoli fiori, da un punto di vista inedito, in quanto è il punto di vista di Bach studiato da Edoardo. E avremo poi una terza parte della didattica che si occupa invece di quella che Edoardo chiama la clinica, ovvero l'osservazione dell'utilizzo dei fiori e cosa accade quando si utilizzano e quando effettivamente utilizzare questi rimedi. Quindi abbiamo pensato come formula didattica di proporvi una formazione serale che occupa 2 ore a settimana, quindi 2 ore sempre di mercoledì, dalle 19 alle 21 e inizieremo a fine novembre, per la precisione il 26 novembre. Mercoledì 26 novembre dalle 19 alle 21 avremo il primo incontro di questa formazione. Ogni mercoledì poi andremo avanti con il programma per un anno. Tant'è vero che la formazione terminerà poi il 25 novembre. Tengo molto a questa formazione perché è l'unica in Italia in cui il docente è solo ed esclusivamente Edoardo, in realtà è l'unica in cui c'è Edoardo in tutta Italia. È una formazione che chiaramente tradurremo e non tradurrò io, ma tradurranno due traduttrici certificate, le quali traducono in due modi diversi. Una traduce in simultanea e l'altra invece traduce di seguito. Questo perché vogliamo valutare quale delle due traduzioni viene maggiormente apprezzata e poi quindi applicare quella di conseguenza. È un corso che dà tre certificazioni differenti, estremamente importanti. La prima certificazione è di Lago Floral, che è la scuola che ha fondato Edoardo Greco. La seconda certificazione è della Fundación para la Investigación de la Vida y la Obra del Dr. Bach, una fondazione per l'investigazione e della vita e delle opere del Dr. Bach. E la terza certificazione, estremamente interessante e importante, viene rilasciata dall'Università Colombiana e Scuola Universitaria de Medicina Juan Corpas Colombia. Quindi questa è l'unica formazione che
ci permette di avere un diploma certificato da una università. Ovviamente qui in Italia non ha la valenza di laurea perché le discipline olistiche non sono riconosciute come discipline che possono essere certificate da una laurea, però ciò non toglie che nelle altre parti del mondo, laddove è certificata e riconosciuta la floriterapia, questo documento è valido, ma al di là di tutto, la cosa incredibile è che una università ha certificato la qualità di questa formazione, arrivando a riconoscergli un diploma di laurea. È una cosa fantastica perché vuol dire che la profondità di insegnamento di Edoardo raggiunge livelli altissimi. Abbiamo creato un programma particolarmente ricco in cui parleremo del contesto storico e scientifico della nascita della floriterapia, parleremo di Bach al tempo di Bach, parleremo delle sue scoperte, dei modelli dell'arte della guarigione, parleremo dei vari modelli in cui il dottor Bach ha suddiviso lui stesso il suo sistema di cura. Parleremo dell'arte della guarigione, inconscio, inconscio, la floriterapia come un'arte interpretativa dell'interiorità. Parleremo chiaramente di come agiscono tutti i rimedi e andremo a snocciolare ogni singolo rimedio da un punto di vista estremamente innovativo. Parleremo di cosa è accaduto alla floriterapia dopo Bach, quindi come siamo andati avanti. Parleremo delle sfide e dei problemi che oggi affrontiamo con la floriterapia e andremo a parlare di come individuare un problema, di come creare un'ipotesi floreale, di come creare una formula, di come diventare un consulente, perché come dice anche Edoardo, così come mettere Miyagi non fa di noi agopuntori, fare una prescrizione floreale non fa di noi floriterapeuti, quindi è un processo molto lungo ed è un processo certosino. In più andremo a studiare i testi inediti che il dottor Greco ha trovato nelle varie librerie europee nelle quali ha girato per poi trovare delle informazioni del dottor Bach, tutti gli scritti del dottor Bach. Andremo a condividere e a studiare materie inedite che ha solo Edoardo. E poi ovviamente parleremo anche della pratica clinica, quindi andremo a mettere in atto una pratica guidata allo scopo di saper individuare e suggerire determinati rimedi alle persone che ci chiedono una mano. Insomma, questa è una formazione veramente molto interessante. Se avete già fatto formazione con Edoardo, conoscete il suo spessore, sapete quanto può fare la differenza nella nostra forma mentis e nelle nostre abilità come terapeuti una formazione con lui. Noi ci vediamo presto e mi auguro di incontrarvi alla formazione lunga di floriterapia. Ciao!